Sereno. Serene. Attrezzo. Tool. Veicolo. Vehicle. Intimità. Intimacy. Incolla. Paste. Culla. Cradle. Promuovere. Promote. Vite. Screw. Ghiaia. Gravel. Adozione. Adoption. Adoption. Luogo comune. Commonplace. Più piena. Fuller. Greggio. Crude. Scintilla. Spark. Indigente. Destitute. Destitute. Radicale. Radical. Radical. Travolgente. Travolgente. Overwhelming. Tredicesimo. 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 Fa legname. Carpenter. Immortalità. Immortality. Immortality. Scogliera. Scogliera. Bluff. Incontro. Bout. Unità. Unit. Unit. Birra inglese. Ale. Supremazia. Supremacy. Supremacy. Fuggitivo. Fugitive. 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 Eccezionale. Terrific. Difficile. Tough. Banchetto. Banquet. Tamigi. Thames. Reggente. Thames. regent casta polveroso dusty imbarazzato polso umido alternativa alternative ubriaco drunken vaso jar furfante villain pericoloso perilous scontroso sullen posterità posterity svizzero swiss emergenza emergency manual manual chronica chronica chronicle preoccuparsi bother tromba trump trumpet adiacente adjacent ungheria hungary company corporation corporation obbediente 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 superstitious superstitious bellicoso warlike warlike spettatore spectator margherita margherita daisy ambasciata ambasciata trattenere restrain lind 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 Grazie a tutti